Indefinitamente nel cielo terzo libero mi libro, tutti i cieli violabili, mari solcabili illimitatamente, eppure percepisco oscuri presagi. Rare le isole, mare ovunque, le poche esistenti stracolme di vecchi padroni, inerti al decollo, e di loro parenti e amici ormai troppo agiati, cozze allo scoglio. Provo a sostare, riprovo invano. Appena atterrato, la falange compatta, come rete da pesca mi avvinghia, tra le maglie, costringendomi al volo in cerca di nuovi approdi. Libero di librarmi, di scegliere direzione, scegliere un'isola su cui voler appiedare, costretto a rassegnarmi per non poter atterrare, e non per il breve tempo di eludere gli sguardi. Rare le speranze, trovare anime affini con cui condividere in pace un lembo di terra. Non è stagione di ideologie e sentimenti, ci si mette col più forte, ogni gesto è interessato. E le isole rimaste non bastano per tutti, troppe vittime dell'ingordigia e dell'egoismo malsano. Troppi deboli e vigliacchi, asserviti e omologati, mentre io libero ancora mi libro. Dall'alto ammiro il paesaggio, cielo e cielo specchiato, scarsezza di varietà. Se non fosse per le migliaia di chiazze scure disseminate, salme inanimate, che ancora parlano, chi ha mollato rassegnato, chi è rimasto senza forze. Chi ha piedato fiducioso su un'isola poi affondata, risaltano in superficie, come monito ai sopravvissuti, a chi ancora resiste, pieni ancora di aria, vitalità ed energie, eppure vuoti nell'animo. Qualche salma profonda, esamine, qualcuna preda di fauci marine, sempre pronte e infagocite, mai sazie, solo la poesia ad allietarmi ed illudermi, come voce moribonda, disperata. Continuo a librarmi, libero, di scegliere la vita, il cielo, il mare, libero di andare, fare, potere, essere, costretto però a non poter mai atterrare, in un volo perenne. Libero mi libro indefinitamente.